Due cosettine. Mi ero anche preparato un intervento un po' più compiuto, no? Perché solo che ho dimenticato a casa gli appunti, per cui non posso farlo. E quindi ripiego su quello che mi sono trascritto qua durante il dibattito, che forse poi alla fine è anche meglio. Dunque, alcune cose giusto così a flash. Peccato che sia andata via la Chiara, perché mi è piaciuto moltissimo il suo intervento, e probabilmente anche non è molto frequente, no, che due che sono della stessa professione dicano bene dell'altro, però in questo caso mi sento di condividere veramente totalmente il suo intervento, soprattutto questa questione dello scetticismo metodologico, che secondo me in sostanza non è altro che la questione del metodo dialettico che viene riproposto come metodo analitico e per creare conoscenza e quindi anche ipotesi di azione. Ecco, non voglio neanche entrare in merito alle questioni, voglio solo dire che trovo molto stimolante questo inizio, questo primo per me, perché non ho seguito il dibattito che c'è stato anche via rete in queste ultime settimane e mesi, questo primo impulso, e vorrei tanto portarlo avanti, anche perché poi, come diceva lei stesso e come anche sottolineato Oscar, una qualche sintesi anche in tempi piuttosto rapidi bisogna fare, almeno sulle questioni che sono più importanti, e come per esempio la questione energetica, è vero, anche perché poi sempre con quel discorso che avevo anche citato Chiara, no? del dire e poi alla fine ci credono tutti, hanno anche già cominciato a dire che il nucleare è un'energia rinnovabile, no? Questo già sta succedendo, per cui tra un po' non sarà più una contraddizione, no? Tra chi è a favore di energie rinnovabili e chi è a favore del nucleare, per assurdità, no? Bisogna anche stare molto attenti a questi giochi di prestigio intellettuale o pseudo-intellettuale. Altre questioni, una cosa sulla scuola. Io non sono da poco più di un anno neopapà, quindi ancora ho un po' di tempo prima però mi rendo conto che è una questione molto, molto importante, e che anche se magari in prima persona non penso di avere gli strumenti per poter partecipare attivamente alla questione, però insomma la sento come esigenza del partito, tant'è che insomma voglio solo citare questo. Ho degli amici che abitavano fino a una settimana fa a Trieste, e si sono trasferiti a Pirano per offrire ai figli una scuola migliore. Pirano è in Slovenia. È bellissima Pirano. Sì. È dove fanno frequentare i figli la scuola italiana, ma in contesto bilingue. Per cui questa cosa ci deve molto dare da pensare, che siamo stati, ma non soltanto sul settore della scuola, in tantissimi settori superati da paesi come la Slovenia, che è per molti versi tra i primi del continente. La questione lavoro, anche questo, io vedo chiaramente la questione operaia, soprattutto in queste ore qua, e non posso non indignarmi su come stanno andando le cose, su quello che è il pensiero, no, di Marchionne, eccetera, però io voglio anche portare la mia condizione molto soggettiva. Bisogna capire, l'abbiamo detto varie volte, come si sta evolvendo anche questo mondo del lavoro. Allora io per esempio vorrei porre anche alla discussione pubblica condizioni come la mia. Io non mi considero semplicemente una partita IVA, un precario, o qualcosa del genere. Io sono, se vogliamo, un piccolo padroncino
ho uno studio associato, qualche volta ho uno studio associato con mia moglie, diciamo, e siamo tutti in famiglia. Ogni tanto ho anche qualche collaboratore, in questo momento no, ma a volte sì. E come dire, se volessimo applicare gli schemi di ragionamento marxiani, eccetera, io sarei un padrone, chiaramente, anche se poi da un punto di vista così ideologico, però per essere davvero un padrone mi manca un piccolo dettaglio, che è quello dello sfruttamento. Devi estrarre plus valore. Esattamente, il plus valore e il plus lavoro non me ne approprio, anzi io sono quello che lo regala. Io casomai prendo quello del mio collaboratore, lo prendo e così come lo ricevo aggiungo il mio e lo do via. Ecco, questa casomai è la... Però vorrei che su questi argomenti si ragionasse anche bene, non semplicemente per dire le partite IVA, il precariato, i giovani, eccetera, per costruire un nuovo pensiero attorno, rinnovato, un pensiero aggiornato attorno al lavoro, perché sono molti decenni che quel pensiero non viene aggiornato, e questo è una delle grandissime colpe della sinistra. Una questione che riguarda il territorio, che io penso che non abbiamo molto tempo non possiamo aspettare molto tempo, è proprio la questione delle bonifiche di Porto Marghera. È facile dire, come diceva giustamente la Chiara, è facile dire no, bonifichiamo Porto Marghera così non abbiamo bisogno del quadrante Tessera, così abbiamo uno... Però affrontare la questione delle bonifiche è una questione molto delicata, perché ci sono almeno due piani di ragionamento di cui bisogna tener conto. Uno in termini di principi. Che cos'è una bonifica? Che cosa vuol dire bonificare un terreno? Perché bisogna dire molto chiaramente che se magari così intuitivamente uno potrebbe pensare che bonificare significa pulire, bisogna dire no, non è così. Bonificare significa portare il livello di inquinamento a determinati livelli accettabili dalla legge. Accettabili, bisogna vedere se poi accettabili anche dagli organismi umani e non umani. Quindi c'è questo discorso qua. Dopodiché c'è l'altro livello di ragionamento, che è quello proprio tecnico-amministrativo, come si procede, chi paga. Ancora sono questioni non risolte su chi paga. E bonificare Porto Marghera ha dei costi elevatissimi. Finora nessuno è riuscito a portare avanti una strategia convincente, plausibile per la questione. Anche lo stesso Mastercamp Porto Marghera, insomma, è un libro delle buone intenzioni, però poi manca anche di possibilità di metterlo in pratica chiaramente. E quindi c'è tutta una questione da affrontare sulla responsabilità, su chi può essere ancora chiamato a pagare, eccetera, oppure se è addirittura la collettività che in un certo senso se ne deve far carico, perché indirettamente, e questo magari può essere anche una piccola provocazione, indirettamente anche la collettività potrebbe averne usufruito, perché magari determinati prodotti di consumo li ha pagati meno di quanto non avesse dovuto pagarli se non si fosse inquinato. Questa è anche una riflessione che io spesso invito a fare, perché non è a mio avviso secondaria. Coibentazione delle abitazioni, un'altra così parola chiave. Anche qui chi paga? Chi paga una grande strategia di coibentazione delle abitazioni? Certo è una cosa necessaria, bisogna farlo, però abbiamo un esercito di piccoli proprietari immobiliari, anche questo frutto di una politica di vari decenni che incentivava la proprietà della prima casa, cosa che per esempio in altri paesi non è avvenuta, o perlomeno non in questi termini. Chi paga? In Germania per esempio hanno fatto una bellissima legge che a un certo punto obbligava tutti entro
qualche data termine, entro una determinata scadenza, di coibentare la propria abitazione. Quindi non era legato a un qualche intervento, a una qualche concessione edilizia, eccetera, in cui si dice se tu intervieni sulla tua casa allora mi fai anche questo. No, dicevano entro la data X tutti lo devono fare. E c'è gente che non sa come può fare, c'è gente che è costretta a vendere la casa perché non ha i soldi per affrontare questa questione. Per cui sono anche queste cose che vanno affrontate riflettendoci su un attimino. Ultima questione nostra interna, la cosa proposta da Renata, che sì, avevo già visto e letto anche nel discorso su quella del doppio coordinamento. È un'ipotesi molto affascinante, anch'io in passato l'ho sostenuta diverse volte, però pone secondo me alcune questioni che se venissero soddisfacentemente risolti mi troverebbe sicuramente ad appoggiare questa cosa. Io penso che quando sono due persone a coordinare un'organizzazione politica deve esserci un certo feeling, deve esserci armonia tra le due persone. Allora io chiedo come pensiamo di farlo? Se eleggiamo semplicemente due persone che poi anche loro malgrado si devono trovare a lavorare insieme e magari non si possono soffrire oppure non potrebbe mai funzionare, questo è un problema. Allora come si dovrebbe fare? Si dovrebbero eleggere le coppie oppure non è un intervento polemico, sono dei problemi che secondo me sono seri che vorrei porre e se venissero risolti mi troverebbero sicuramente d'accordo. Anche qui, anche in Germania hanno fatto una cosa di questo genere, la presidenza della Linke è doppia, c'è un uomo e una donna, tra l'altro con una predominanza forte della parte femminile in quel caso, eccetera. E anche lì, a dire il vero, non c'è molto feeling tra i due presidenti, anche lì ci sono un po' di questioni da questo punto di vista, per cui relativamente a questa questione è questo il problema che pongo, e con questo ho finito.